La Fondazione Tra qualche giorno il tuo partito, il governo, salta tutto per aria Cederò ai miei referenti di partito I tuoi referenti non esistono più Possiamo comprare chiunque Non mi avevi detto che me lo privi? Che mi proteggevi? Tu non hai fatto un cazzo! Ti sto chiedendo quello che mi spetta adesso! L'olio colore è mio! Sei stato lui? È stato Roma L'unico La Force di Miber entries Uncigg으로авrea In veranda L'unico Conférence Controtti